Addio. Cercavo semplicemente il mio io in un giorno silenzioso e preoccupante, quando l'alba tristemente mi suggeriva la via insignificante che attraversavo. Volevo in cor mio cambiare l'essenza di quel brutto episodio mattutino. Ero sempre io a condurre il piacere, ma mi ritrovavo a perderlo per altro che insufficiente mi circondava. Immerso nel silenzio, accettavo il preoccupante ritornello incantato. Non avevo paura di questa condanna, condannavo l'impossibile sul fato. Le mie forze reggevano ancora. Continuavo a tenere il timone in una tempesta che dovevo superare. Mi chiedevo quanto mi sarebbe costato questo stillicidio che mi seguiva. Niente, ero io che conducevo. Spezzavo il ridicolo almeno per un po'. Continuava a solleticare il mio corpo. Purtroppo anche la roccia si frantuma. E finché io sarò ancora roccia, vado. Infine, quando sarò frantumato, lascerò i miei frutti vagare